Eeeh, Minecraft oooom Era un inizio di merda eh, però vabbè dai ci sta Il nostro obiettivo è riempire questa cesta con gli oggetti che mi servono Devo andare a prendere lo scrischio Carote o patate? Non so cosa preferirei in realtà, ok? Perché penso che nessuna delle due mi servirà davvero a qualcosa Io sono stanco di fare tagli, ok? Io voglio andare instamining così non devo più fare questi tagli del cazzo, ok? E adesso sto parlando solamente perché se riesco a includere questa parte nel discorso Riesco a non fare tagli Patate e carote, carote e patate Parote, parote Andare per un altro villaggio Oppure uccidere i zombie finché non trovo patate e carote Eeeh, lì c'è una caverna, magari trovo qualche zombie che mi troppa una carota Dimmi che ho trovato uno spawner, potrei ridere Bel critico Ah è vero che ho fortuna al piccone adesso Mi cago, mi cago, mi cago, ciao Nooo, piccoli zombie Mi dico che vinco io con l'arco figlio di puttana Dove cazzo è andato l'altro pezzo di merda? Vabbè ce n'è ancora uno qua eh Mi è sparato davanti Dammi la perla, e che palle Un sacco di fatica, quasi morto e niente Uuuuh, questa è bella Ancora baby zombie Penso sia morto Redstone ha con fortuna Uuuuh, very important, very good Ok, sono riuscito a fare questo salto, è incredibile Sono un cazzo di... Testa di merda, però va bene Sì, sono sceso di qua, credo Oppure no Oppure penso proprio di aver sbagliato tutto dalla vita, proprio Tutto dalla vita, tutto Oh ma, stai scappando dal mio sguardo Ok, mi hai visto Niente, niente È proprio scenografico, cazzo, guarda che figo Io, probabilmente in questo momento sto Mancando un sacco di diamanti Che non riesco a vedere Perché sto posto è troppo enorme Però uno l'ho visto Dai, che fortuna mi porta bene Let's go, let's go Oh, lì vedo un altro diamante, credo Sì, c'è un altro Niente, non sto trovando nessuna parota Né cattata Vedi, vedi, vedi Guarda quanti Sicuramente questi qua Se non fossi andati a questa parte Li avrei mancati Cioè, ci rendiamo conto di quanto sta diventando Profondo Minecraft Capito? Perché le caverne sono profonde Quindi è profondo Bello, è proprio bello Esplorare le caverne Non è più una rottura di cazzo Siamo a 9 diamanti Potrei finire l'armatura oggi Questo era molto Un attacco combinato molto bello Diamante Troveri diamanti è molto più divertente Magari il rate in cui li trovi Non è nemmeno cambiato Però, cioè, lo vedi che è più Ho trovato un diamante Non ho scavato per mezz'ora E ho trovato questi diamanti Perché è normale che li trovi dopo un po' È proprio un nuovo senso di scoperta È in botto È in botto attivata È in botto attivata, bambino Stai per morire Stai per morire Let's go! Let's go! Arrivo Dimond Dammi una carota Ti prego Non sto morendo Me lo state immaginando Madonna, che fastidio Gli scheletri In questi spazi Grandi Sembra di essere nel Nether Nelle Old Sand Valley È una rottura di cazzo Sto per ridurare tutti i complimenti Che ho fatto su Minecraft Il cibo scarseggia Sarà già il momento di tornare a casa Eh, ho finito il cibo È il caso di tornare in superficie Ma è un'area diversa O l'ho già esplorata? Perché se è un'area diversa Io smetto di vivere Per giocare a Minecraft La zona mi interessa particolarmente Trovare qualcosa di utile Che non è questo Che non è proprio questo Che quello non mi serve proprio Ti prego, non ti prego Come... Come mi hai preso da due chilometri? Il veleno è una delle cose peggiori Che ti possono capitare su Minecraft È proprio sbagliato Dovrebbero toglierlo dal gioco Togliamo gli spider delle caverne dal gioco Per favore ragazzi Facciamo una petizione Così almeno Stiamo due ore a dover mangiare cibo Per recuperare i cuori del cazzo Niente di utile di qua Di là niente Ok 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 Potrei aver trovato una miniera d'oro Enchanted golden apple Aspetta che mi faccio ammazzare un altro po' Eccoci qua Così divertente Oh cazzo Posso craftarmene un altro A livello teorico potrei C'è il mio prurito di Minecraft Che mi obbliga A esplorare tutte le caverne Perché di solito Hanno un inizio e una fine Sono... Che su questo Minecraft Non posso applicare Perché sono... È troppo diverso È troppo grosso raga Troppo grosso Tappo lo spawner E torno... Torno a casa C'è un'altra chest E abbiamo trovato Esattamente nulla di utile Questo l'abbiamo securato Quindi direi di tornare in superficie Beh è stata una bella spedizione Nel senso Hai 17 diamanti Caccia via figa Senza contare che abbiamo trovato uno spawner Il che non è importante È importantissimo Erobrine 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 Is that you? Domanda Quello è il mio villaggio Perché se quello lì è il mio villaggio E ce l'ho qua La famiglia di scheletri Sborro dalle orecchie Adesso vi faccio la full armor Di diamante E poi Vado all'esplorazione Per un villaggio Nel prossimo Oh raga Nel prossimo episodio Voglio costruire la cazzo Di faro di villaggio Mi sono rotto i coglioni Porca troia Meat È stato molto divertente Questo è un cazzo Di enchantment Buono Finalmente Protection 3 Unbreaking 3 È molto buono Perché abbiamo un sacco di durabilità E still Una protezione Del quasi tutto Full Quindi un altro Unbreaking 3 Sarebbe tipo perfetto Ok io spero di trovare Veramente un villaggio In 5 secondi Perché ho tipo 10 minuti di registrazione Molto scarsi Che mi sa che fra poco Userò la mia arma segreta Perché qua non sto trovando Un pube di nulla Mamma mia Cosa cazzo è Vedi quanto sono Quanto sono fighe le cose Non volevo usarla Perché è un po' triste Sì Facciamo Facciamo così Sì Andiamo su Bayon Finder 2 Meno 200 Può darsi che potrei trovare qualcosa Dimmi che abbiamo un momento epico Momento epico Momento epicissimo Let's go Nel prossimo video Nel prossimo video Esploriamo quella merda Non me ne frega un cazzo Di niente di nient'altro È troppo figo È troppo troppo figo E sto posto è troppo figo Sto posto è troppo figo Adesso non c'è una farm Besti giuro che bestemmia Tutto quello che ti pare Ecco le farm Let's go Ciao